Partiamo con la sconfitta di un buffone. Con il mio sudore, con le mie bestemmie, con le mie sofferenze, vai a comprare il tuo pane. E poi scrivi, legiferi, giudichi, analizzi. Che cosa stai facendo? Quando ti parlo non ascolti, quando devi ancora imparare già offendi la vecchia rivoluzione. E poi scrivi e spegni il futuro. Come sempre spegni il futuro. E questa tua maledetta mania dovrebbe già essere riconosciuta come il peggiore dei vizi. Ed io non avevo nemmeno capito che nel tuo DNA c'era scritto così. Ne riparleremo al momento giusto, la prossima volta. Non esiste una prossima volta. Esiste tutto adesso, con la sconfitta di un buffone, mentre tu fotti sorrisi veri. Da 10 anni siamo insieme a 25 aprile, sempre orno, oscura mai, mai. Sto costruendo due ali di balsa per neutralizzare nuovi silenzi, per cominciare a volare sulle riserve del tempo. Posso farlo, signori. Posso fare quello che è giusto. Perché non voglio morire dentro concetti appetibili. Sto costruendo due ali di balsa per evitare di piangere a cena, per cominciare a cantare contro le riserve del tempo. Posso farlo, signori. Posso fare così come devo, perché non bisogna marcire dentro concetti appetibili. Quando magari si fanno di sera e non è il 25 aprile. Trafitto dentro l'oscurità zampilla il tuo desiderio di morte. Non ti offendere, ma qualcuno nel gioco ha sbagliato la mano. Fare, tentare, scalpitare un'ambita carezza ed il vino di sera. Poi ci pensa la stagione. Poi ci pensa il tuo peccato, il tuo. Fin quando fai e fin quando tenti o scalpiti e bevi il tuo vino ed hai nuove stagioni da conquistare e peccati e perversioni ed attimi ancora invincibili, sei ancora vivo, indegno e vivo. L'appello. Attina! Presente. Aversa! Ma che vogliono? Aversa! Compagno Ficara, è da 5 giorni che non c'è, è malato, professore. Speriamo, ma come speriamo? Pensò Aversa. Foti, presente. Guerrisi, presente. Latella, non c'è.
si dice assente. La Tella, presente. Dove eri prima, la Tella? Ero malato, professore. 2 minuti addietro eri ammalato ed ora sei qui. Ma passavo, professore. Cosa? Ma passava fantasia e mi passavo pure a frevi. Martorano, presente. Nicolò è in bagno. Inizia a fumare dalle 8, questo è. Eccomi, professore, sono preparato. Dopo, dopo. E se dopo mi sperdo tutto, professore, ti metto 2. Passariti, presente. Trapani, presente. Versace, Versace, Versace. È tardi, professore, ci stanno rubando tutto il grano. Ci sconfiggono mentre il sole ruggisce. Ci violentano e ci raccontano frottole. Andiamo, professore, facciamo lezione nel cortile. Dai, professore, analizziamo la logica e facciamo quadrare le radici. Zizza, presente. L'ultima festa. Non so se lo capite il dialetto, lo capisco anche io. Non sono bravo a scrivere in dialetto, ci ho provato. Vestono morto e vestono i cali an sud, per chi poi hanno a venire gente muciolo. E vivono un vonno che morto faccio mala voluta. Vestono morto e fanno una pria, per chi poi hanno a venire gente muvino. E hanno a venire pure gente che priono. E i vivi non vogliono fare malavoluta chi morti. Un morto intorsamente pigliati a uso così. E se fece un buono, sta facendo la fila per casi, sta in un locale con un'insegna luminosa. A 11 è scritto proprio così. Benvenuto nel regno degli amici degli amici. E se fece un malo, sta facendo la fila mociasi da un locale con un'insegna scoluruta. A 11 c'è scritto proprio così. Benvenuto nella bottega dei nemici dei nemici. Vestono morte o preparano pa' festa. Per l'ultima festa in Ciacresia. A 11 c'è o previti turno che mi c'è una benedizione con un sacco d'imbrogli. E dopo tutte quelle che si sentivo quando era vivo, o morto non si incazza perché o morto è morto. Ma certo voti o morto è uno di chi si incazzava davanti a imbrogli. Ma in Ciacresia se ne fottono, perché sanno che o morto è morto. E ora possono comandare. Ero impantanato nel sogno democratico, ero diventato un bravissimo bestemmiatore ed ormai i ricchioni mi stavano simpatici, mi avevano detto di stare ancora quieto ed io in tutta serenità masturbavo idee. Mi sembrava opportuno farlo e lo facevo. Vivevo democraticamente tutti gli eccessi, mentre i difetti mi scartavetravano l'ansia e le emozioni mi solleticavano i risvegli. Ero fiero delle mie relazioni sociali e quasi quasi mi pentivo dei miei peccati. Anche i vegetariani mi stavano simpatici. Avevo messo da parte tanti rancori,
non perché credevo che fossero inutili, ma perché mi deprimeva il rancore. Avevo ancora diversi litri di vino ed una buonissima dose di inchiostro per scrivere ancora brandelli d'amore. Cammino ormai da sempre. Vado. Dentro il destino amaro della coscienza naturale. Osservo. Le miserie umane. Non corro mai e mio malgrado pago. Per stare ancora qui, tra mortali peccatori, ladri e santi che defecano figli pieni di paure. Vedo. Abbraccio il mio passato, impiego volontà, in questi giorni è come un cane annuso. Cammino contro un destino amaro perché incerto, paga il mio orgoglio e la mia fantasia. Si riempie la mia vita di forza ancora acerba e tremo quando cado nel pantano delle menzogne. Stringo forte la sensibilità che prova ad evadere. Scavo nel profondo delle mie paure, svelo agli specchi i miei peccati e non ricevo perdoni, mai. Cammino col destino sotto il naso, afferro le miserie, apro le mie mani, dipingo un altro giorno di colori veri, dal pantano scappo per cercare piccole verità. Cammino! Un pochettino. Ma che disastro, non posso crederci, un parcheggio in fiamme, un matto, certamente un matto, scoppiano gli airbag e sembra Capodanno, ma è agosto, un agosto dopo Cristo, bruciano i palazzi con le televisioni tutte accese, brucia il paradiso, è festa nella casa del demonio, brucia il purgatorio, si piange nelle sedi dei partiti, brucia il Vaticano con tutte le guardie svizzere, si piange a casa di Veltroni, brucia la politica con tutte le sante madonne, si ride nelle case di chi so io, brucia la tua rabbia inconcludente e le fiamme sono così alte che sfiorano i piedi del nostro Padre Eterno molto simile al burattino di Collodi. Bruciano le favole, bruciano le verità, bruciano i sogni, bruciano le sveglie, le sentinelle e le ragioni. Brucia tua madre in fila in una banca prima ancora che brucino i soldi. Bruciano dei e cristi, andreotti, ministri, segretari, portaborse, uscieri e riformisti. Brucio anch'io, qui, davanti a te, ma non te ne accorgi perché sei al cellulare col vicecomandante dei pompieri. È il 25 aprile e ti voglio bene, Calvino. Certo che non siete traditori, non siete traditori perché non siete mai stati da quest'altra parte. Avete sventolato parole e sogni, avete conquistato coscienze ed avete deturpato il coraggio. Parlavate di sogni a cielo aperto, parlavate di sogni perché stavate rubando sogni, parlavate di sogni a cielo aperto, ma voi non siete traditori perché non siete mai stati da quest'altra parte, non avete mai portato l'acqua a Satana e non avete mai pianto per un sorriso finto. Voi state dalla parte giusta,
Voi state dalla parte vincente, voi state dalla parte che trionfa, voi state sventolando la morte e non starete mai da quest'altra parte. Il cielo ascolta non soltanto le parole, ed i sogni sfondano il cemento esattamente come le radici. Ti voglio bene, Calvino. È proprio vero, i rotoloni di regina non finiscono mai, c'è merda per tutti, carta igienica aiosa. Domani si vota, dobbiamo voltare pagina, dobbiamo voltare pagina e rileggere una pagina uguale, identica a quella precedente. C'è merda per tutti, carta igienica aiosa. Gente, voglio dirvi una cosa importante. Non credo più a niente. Sono anch'io una gran testa di cazzo. Certamente lo sono anch'io. Ma non voglio vendere le mie parole, non vendo programmi o soluzioni. Ascoltatemi bene, mi è passata pure la fame. Perché se mangio poi devo defecare ed ho bisogno dei rotoloni in regina. Sono stato radicale. Fascista, socialdemocratico, carbonaro, un po' monarchico e poi anticlericale. È vero, i rotoloni in regina non finiscono mai. C'è merda per tutti, anche per chi mi chiama nichilista. Voglio imparare a dipingere senza petrolio, tra milioni di rifiuti. Io, ex imbianchino e comunista perverso, oggi ho pulito il mio culo con i rotoloni in regina. E vi lascio per chi sbaglio. Il titolo è sbaglio, però è quasi tutto in italiano, È quasi tutto in italiano. Ricordo bene di quando ero ragazzo. Sparavate. Ricordo bene, bestemmiavo. Ricordo bene l'odore delle stagioni e degli amori e delle mie rivoluzioni. Una volta mi ero pure messo in testa di credere in Dio. È bello credere in qualcosa. Non vivo soltanto di vino e di bestemmie. Non vivo soltanto di seghe e di puttane. Non vivo soltanto di bugie e di verità. Non vivo soltanto di bene e di male. Non vivo dentro le vostre statistiche. Non vivo dentro la vostra tecnica. Non vivo dentro la vostra poesia. Non vivo dentro la vostra vigliaccheria. Sbaglio! Puttana, sbaglio! Sbaglio e sbaglio peggio di voi!